Signori miei bentornati in un altro godo o fellenia Ho dato una piccola ricaricata al conto capo In modo da essere certo di non missare le varie anticorose che sicuramente lo shop ci proporrà E quindi partiamo Venom Bella, bella Peccato che qui il signor Scott Young con l'Hollipop che se ciuscia il lecca lecca di Spider-Man secondo me È inarrivabile Nonostante tutto qui un croccante deciso godo Fellenia La variante di Jamie è molto carina Ma ragazzi miei guardatela Questa versione di Ryan Gonzalez credo che sia imbattibile Abbiamo un deciso godo Fellenia È più bello il token della variant Gigante Regà se non fosse che proprio oggi ho trovato la fantastica The Nip version di Gigante Quindi godo Variant di Red Goblin Sono molto combattuto tra questa versione di Red e questa di Masgric Ma questa di Masgric costa 1.2 E quindi regà perché la variant è bellissima Me la compro Questo capi è un grandissimo audio Grazie a tutti Grazie a tutti